Per me la Roma è un amore indescrivibile, è una famiglia, è parte di me. Sono 50 anni che sono romanista, orgoglioso, sono nato a Bari, tutti in Italia sono giuventini, interisti, milanisti, a me piace essere un po' differente, ho chiesto a mia madre qual'è la capitale d'Italia, mentre è Roma, allora ho detto sono romanista, sono qui a Dallas dal 1997, 27, 97, sono uno dei fondatori della S Roma Dallas Texas, l'abbiamo aperto quest'anno, siamo una quindicina di membri, ho avuto sempre questo sogno di fare il club qui a Dallas, ovviamente adesso ci sono un pochettino di più di italiani, con il presidente Agostino, il vicepresidente Antonio, gli occhi, abbiamo creato questo club, ovviamente andiamo con il Cabo Head, con i cappelli nostri del Texas. L'idea di creare il club è nata in un pranzo, una festa, abbiamo fatto una festa tra amici e eravamo io, Tommaso e il segretario, all'epoca stavamo solo, insomma parlavamo così e io ho buttato giù l'idea, raga facciamo il club, scusate, la presidenza ormai è texana, a parte che ci fa sentire orgogliosi, perché alla fine della storia è la squadra nostra, penso sicuro che stia facendo dei grossi investimenti, ci fa piacere che il nome della Roma diventa più evoluto, ti ho detto ecco la Roma ora la conoscono di più, quindi io pure ho dei colleghi di lavoro che praticamente sanno che abbiamo il club, allora è simpatico perché loro arrivano la domenica il lunedì quando ho da qua a lavorare, se la Roma ha vinto, ho perso, vengono là, mi vengono a sfotte, quindi a me fa pure il piacere perché io casco la canosca. Oggi si è avverato un grande sogno, sono venuti gli under 17 della Roma, grandi ragazzi, grandi futuro. I primi giorni che sono arrivato qui in America ovviamente c'è una grande nostalgia, tristezza, perché ti mancano gli amici, ti manca lo sport, poi all'epoca non c'era Facebook o la tecnologia che abbiamo adesso, era difficile sapere i risultati della Roma, si andava una volta al mese in edicola a comprare i giornali, vedevi cosa succedeva o potevi chiamare al telefono di casa per sapere cosa la Roma ha fatto. All'inizio ti ho detto che sei un po' depresso, un po' solo, quando ami la Roma non la discuti, vedi, o vinci o perdi, io sono romanista, no? inespiegabile l'amore che ho per la mia Roma. Per me la Roma significa un sogno da bambino, significa Agostino di Bartomei, persone che tu guardi giocare in campo e ti cambiano la settimana, ti cambiano la settimana. Se la Roma vince la settimana è diversa, se la Roma perde la settimana è difficile affrontare. Da quando sto all'estero la Roma rappresenta pure molto, di più, l'amore per la squadra, l'amore per i colori, l'amore per la città. Alla fine ti sedi parte di un gruppo, tipo abbiamo visto a voi, ti è sembrata come una cosa familiare, è difficile da spiegare, non è una cosa semplice, sinceramente. La Roma è inspiegabile, siete vanno così come l'amore. Grazie a tutti. Grazie a tutti.